E se un giorno ti accorgessi di non essere pronto per ritornare al punto di arrivo, lo sai? Che ti interessa se è fico, Roberto? Scusa. Un film propedeutico per la tua metempsicosi. Pura monnezza fermentata. Dimmi qualcosa di dolce. In mità sono tutti quei non... Sai quanto è sfata già? Non mi importa quanto sfata già, lui è fico. Un film ricco di fermenti lattici, girato in pellicola d'omopac. Fico è fico! Fico è fico! Non ci sta più con la testa, sta facendo solo minchiate! È fico e bello! Pensaci bene. Cosa direi a metà se si fatti con lei? Oli, oli, oli! Cesso! Ascolta la voce della coscià. Fai parlare il tuo cuore, ma ammutualo. Metropolitane, funicolari, cumane, circunque subiana, circunque grea, tutto umano. Una continua ricerca. Tutto dietro. Una storia vera, tratta dalle pagine gialle di Bolzano. Roberto Fico, Shakira Bartolini, Dolore Sarginocchio, Mario Luigi Ovino, Asclepio Berengari, Alfonso Maria Treballonicchio, Signorino F. Un film di Marco Bavarese al cocco di mamma. Lontano dal cuore E tu sei lontana, lontana da me E tu sei lontana, lontana da me